Siocia! Siocia che gran caldo! Siocia, come passa il tempo! No, perché? Che cazzo devo dire? Passa che è un brutto lavoro! Ripartiamo dall'inizio! Ma va bene questa cosa del caldo? No, non c'è giù un cazzo! Che gran caldo! Siocia che caldo eh! L'avevano detto! Lui ha un umarel dentro! Siocia! Siocia che gran caldo! Eh l'avevano detto!